Lo sbatango è un riccio che vive nei nostri mari su fondali sabbiosi. Ha un guscio a forma di cuore, rivestito da aculei sottili, non rigidi, da cui sporgono ciuffi più sottili. Il tutto è di colore roseo biancastro. Vive infossato nei detriti o nella sabbia tra i 3 e i 900 metri di profondità. Può raggiungere i 12 cm di lunghezza.